com'è bella e sto facendo anche il video quindi mi metto un attimo davanti ciccia ciao ciao c'è l'amichetta ciao ciao la pallina ha presa no dobbiamo sceglierlo sembra diva caratterialmente quanti anni c'ha lo fai? sta segnato me giù due anni ok sembra due anni giù passatele fuori insieme perché non hanno problemi anzi non è che è stata contenta questa quando è arrivata contentissima eccola corri corri è stata un sacco di tempo nessuno se la rende ho presa la pallina ho preso la pallina ciao guarda come corre ci tiene bene bene meno male che l'ha portata Meno male che l'ha portata Si è molto sciolta Sta giocando Non troppo Perché comunque ha preso Vabbè il fatto di essere portata Al guinzaio che non è abituata La pallina Hai visto che bella Ricordiamoci dopo e dopo di farci un selfie Come facciamo tempo Lullaby Amore mio Ciao Amore mio I bustel Sono troppo bella Da qui un biscottino Sono troppo Sono contente Libertà Qua è una capretta Lullaby sicuramente da con anni Lullaby Lullaby Mi faccio lullaby E' un po' difficile Lullaby Ciao Vi fa vedere il musone Il musetto La pallina Che bello Lei l'ha presa Hai visto adesso? La pallina Hai visto che adesso la ci gioca? Sì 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 Lei la prende Ehi come è bella questa pallina E quella corre da sola Guarda secondo me puoi anche cominciare a fare qualche foto Che a momenti si ferma Che ci sia un po' sfrenata Se vuoi le togliamo la pettorina No no L'ha lasciata Qua è bella Ehi è partita Parte La lasciata Con l'acqua La pallina Dove sta? Lullaby Guarda qua Vieni la vuoi? Lullaby Stiamo solo il bussetto Eccolo Ma sta sentendo qualcosa Lullaby Eccolo Eccolo Eccolo